Un resoconto viene stilato dalle attività della Polizia Postale e delle Comunicazioni relativi all'anno 21. Controlli effettuati su 117.000 spazi web, tra questi 1.095 risultati caratterizzati da contenuti illeciti che hanno determinato 471 casi di oscuramento. È il bilancio dell'attività svolta nel 2021 nell'ambito del contrasto al fenomeno del cosiddetto ciberterrorismo e in generale dell'estremismo in rete dagli investigatori della Polizia Postale e delle Comunicazioni, che hanno concorso così alla prevenzione e al contrasto dei fenomeni di eversione e terrorismo sia a livello nazionale che internazionale, messi in atto attraverso l'utilizzo di strumenti informatici e di comunicazione telematica. L'attività funzionale al contrasto del proselitismo, alla prevenzione dei fenomeni di radicalizzazione estremista religiosa e delle versioni di estrema destra e antagonista è riportata nel resoconto dell'anno appena trascorso. Con riferimento alle attività investigative del settore sono state denunciate 39 persone, in particolare 3 soggetti ritenuti responsabili di attività di propaganda jihadista, 29 quelli legati all'estremismo di destra e 7 a movimenti anarchici. Nell'ambito della collaborazione internazionale, proprio per contrastare la diffusione dal web di contenuti terroristici online legati all'estremismo di destra, lo scorso 27 maggio l'unità ERU-IRU di Europol ha promosso un Defense Action Day con l'obiettivo di rimuovere dai social network, siti, web, blog, forum, materiale online riportante loghi di gruppi, manifesti, manuali, tutorial prodotti e disseminati da organizzazioni di estrema destra, ovvero relativi a precedenti attacchi terroristici connotati dalla medesima ideologia. Nell'ambito della complessa galassia dei movimenti Novax e No Green Pass, nel 2021 sono state denunciate 101 persone. Il dato è contenuto nel resoconto dell'attività svolta dalla Polizia Postale e delle Comunicazioni. La grave emergenza sociosanitaria, accompagnata dalle restrizioni introdotte dai decreti governativi per contrastare la diffusione del Covid, ha orientato una specifica attività di monitoraggio informatico dei canali e dei gruppi all'interno delle varie piattaforme di comunicazione online per l'individuazione precoce di eventi come manifestazioni di piazza non autorizzate, 300 i canali su piattaforme di messaggistica e spazi web oggetto di monitoraggio, diverse le attività concluse che hanno portato alla denuncia di 86 persone per reati quali il falso, la frode informatica e in un caso anche 15 soggetti protagonisti di una vera e propria associazione a delinquere finalizzata alla produzione di certificazioni false mediante violazione dei sistemi informatici sanitari.